Proverbi 17. È meglio un tozzo di pane secco con la pace che una casa ricolma di animali ammazzati con la discordia. Il servo che agisce saggiamente dominerà sul figlio che fa disonore e riceverà una parte di eredità con i fratelli. Il crogiolo è per l'argento e la fornace per l'oro, ma chi prova i cuori è l'Eterno. Il malvagio presta attenzione alle labbra inique, il bugiardo dà ascolto alla lingua perversa. Chi schernisce il povero oltraggia colui che l'ha fatto. Chi si rallegra della sventura altrui non rimarrà impunito. I figli dei figli sono la corona dei vecchi e la gloria dei figli sono i loro padri. Allo stolto non si addice un buon parlare, ancor meno delle labbra bugiarde a un principe. Un regalo è una pietra preziosa agli occhi di chi lo possiede. Dovunque si volge, egli riesce. Chi copre una colpa si procura amore, ma chi vi ritorna sopra divide gli amici migliori. Un rimprovero penetra più profondamente nell'uomo assennato che 100 colpi nello stolto. Il malvagio non cerca altro che ribellione, perciò gli sarà mandato contro un messaggero crudele. È meglio incontrare un'orsa derubata dai suoi piccoli che uno stolto nella sua follia. Il male non si allontanerà dalla casa di chi rende il male per il bene. Iniziare una contesa è come dar la stura alle acque, perciò tronca la lite prima che si inasprisca. Chi assolve il colpevole e chi condanna il giusto sono entrambi un abominio per l'Eterno. A che serve il denaro in mano allo stolto? Forse a comprare sapienza quando egli non ha alcun senno? L'amico ama in ogni tempo, ma un fratello è nato per l'avversità. L'uomo privo di senno dà la mano come garanzia e si impegna per il suo vicino. Chi ama il peccato ama le liti, e chi innalza la sua porta cerca la rovina. L'uomo disonesto di cuore non trova alcun bene e chi ha la lingua perversa cade nei guai. Chi genera uno stolto ne avrà afflizione, e il padre di uno stolto non potrà rallegrarsi. Un cuore allegro è una buona medicina, ma uno spirito abbattuto inaridisce le ossa. L'empio accetta regali di nascosto per pervertire le vie della giustizia. La sapienza sta davanti a chi ha intendimento, ma gli occhi dello stolto vagano fino agli estremi confini della terra. Il figlio stolto è causa di dolore per suo padre e amarezza per colei che l'ha partorito. Non è bene condannare il giusto, né colpire i principi per la loro rettitudine. Chi modera le sue parole possiede conoscenza e chi ha lo spirito calmo è un uomo prudente. Anche lo stolto, quando tace, è ritenuto saggio e quando tiene chiuse le labbra, è considerato intelligente.